Voglio sedermi, voglio fare che sia ben colorato, che sia ben colorato, ti farà male, ti farà piedi qui da me, piegati un pochino, no, non mi piegherò, non va bene, guarda mamma così non senti dolore, e ora, guarda mamma non piacere, questo è per mamma, aspetta, ma non mi muovi troppo, famiglia leviamo sto merdoso